Ecco adesso sto filmando Scusate, è falla di neve? Può venire perché non è tempo Della claconta di macchini Della claconta di macchini che ho afferrato No, no, stai inista dire No, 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 no Non è tempo No, no, no E ma quando mi prima con un adalertare Mi voleva tutti gli d'acqua Mi sono sempre in mente perché le ha calzato No, no, no Grazie. Grazie. Grazie.